C'è una storia di fare l'amore nel fienile, secondo me no, come ti sentire questa roba ovunque Paola, ti è piaciuto il fieno, sta bene il fieno Mi piace allora? Zì Sì, mi sono capito di spallare la cacca Tantissimo, guarda, mi soddisfa Mi soddisfa spallare la cacca Passare adesso in questa fase Non vuoi essere ripreso Prova a dire come quello intelligente Sono bellissimo Questo è molto appunto e intelligente Una volta di sincerità proprio espressa con l'anima, con il cuore Now and then, when I see a face It takes me way to that special place And if I stare too long I'd probably break down and cry